Good start, fair game. 1-1, it's good enough for now. Oshi è armeno, indossa la maglietta dell'Italia ed è molto soddisfatto della prova degli azzurri nella prima partita dell'Europeo contro la Spagna. Certo, il calcio unisce, ma non siamo in un pub di Roma. Causa fuso orario, sono le 9 di mattina a Pasadena, 20 km da Los Angeles. A poche centinaia di metri. Noi promuoviamo l'Italia sotto qualunque aspetto, dove l'Italia lingua, di Sacchi, cultura, Baggio, amore e fratellanza. Lasciò 18 anni fa un fare Italia nel campionato europeo e vinceremo. Ma oggi è festa, perché la comunità italiana locale è tutta di fronte alla TV per vedere gli azzurri. We support Italy in everything it is, whether culture, language, love and friendship. So we're all here supporting Italia and the Euro Cup and we're gonna win it. Sara è americana, ma i suoi genitori sono di Modugno, provincia di Bari. Accanto a Michela, grande amica, oggi dal cuore diviso. Il papà è spagnolo e la mamma è italiana. Siamo tutti qui insieme per supportare Italia e Spagna. Io sono delle due, di Roma e anche di Madrid. Allora sono qui con la maglietta spagnola, ma anche supporto tutti gli italiani. A migliaia di chilometri dalla terra di origine dei propri genitori o dei propri nonni, pare che l'identità italiana non si affievolisca, lingua a parte. Ma averne di tifosi così, come Matthew, che è di cognome Foccocoluto, e ci tiene a farci sapere che la sua famiglia è di Capua. E sono molto felice perché io I live for calcio. Io vivo per calcio. And this is like the happiest day I can have. When I'm with a fellow Italians, I'm happy. Alla fine, tra l'esultanza al gol di Natale e la delusione per il pareggio di Fabregas, tutti se ne vanno contenti. Più di tutti, Michela, che ha una speranza per la finale. Per me lo meglio che la finale è Italia-Spagna, perché al finale Spagna-Italia vedremo chi gana, che gana il miglior.